Buonasera cari amici, ben ritrovati in questo spazio in mia compagnia. Proseguiamo con la lettura di Fra Batto il Mago ad opera di Franz Bardon e completeremo il capitolo numero 4, ma prima di riprendere con la lettura vi chiedo, se ancora non l'avete fatto, di iscrivervi al canale del Marietto Veneziano e se ancora non l'avete fatto di iscrivervi al mio canale di YouTube. Vi ringraziamo sempre del vostro sostegno e della vostra partecipazione che per noi sono molto importanti. Bene, proseguiamo dunque con la lettura di questo avvincente testo. Ma ora volgiamo la nostra attenzione su altri esperimenti. Chi tra di voi vorrebbe contattare un conoscente o un parente deceduto? All'inizio nessuno era coraggioso a sufficienza da rompere la suspense con una risposta alla domanda di Frabato. Finalmente un gentiluomo si offrì volontario per l'esperimento. Il pubblico sollevato gli concesse un applauso. Una volta sul palco si presentò come il signor Müller e disse che era il direttore di una banca. Piuttosto emozionato disse che desiderava vedere sua sorella morta e sapere qualcosa del suo attuale stato. Per mettere l'uomo a suo agio, Frabato gli chiese di sedere su una sedia sul palco, dicendo «Per favore, mi dica il nome della defunta e la data in cui è morta». Il suo nome era Elisabeth Müller ed è morta il 16 maggio 1929 nell'ospedale locale. Frabato chiese al pubblico se qualcun altro avesse conosciuto questa persona, al che un'anziana donna nella fila del signor Müller si alzò e si identificò come la madre della defunta. Due uomini della stessa fila dissero che anch'essi erano parenti della morta ed una donna del pubblico disse che Elisabeth Müller era stata sua amica e compagna di classe. «È sufficiente», disse Frabato. «Preferisco avere più persone che possono identificare il defunto che vado a chiamare. Ed ora chiedo la vostra cortese attenzione». Frabato si sedette in un angolo del palco così che potesse essere visto da tutti. I suoi movimenti erano seguiti con un senso di silente aspettativa da parte del pubblico. Passò qualche istante. Il mago divenne pallido e rigido. Col tempo ritornò il suo colore, ma il viso era cambiato drammaticamente, tanto da non aver più nessuna somiglianza con quello di Frabato. La madre della defunta gridò «Lise!». Frabato si alzò con grazia. I suoi movimenti eleganti e le sue fattezze trasformate erano quelle di una giovane donna. Chiaramente aveva prestato il suo corpo allo spirito della donna morta, così che potesse parlare a suo fratello. Il direttore Müller, che aveva riconosciuto i movimenti e le fattezze della sorella, era tutto tremante. Scosse la testa come se fosse incapace di credere ai suoi sensi, finché la dolce voce familiare della sorella non parlò attraverso il corpo di Frabato. «Will, non avrei mai pensato di essere capace di parlarti ancora. Come sta la nostra famiglia? So che nostro padre è morto perché sono spesso in contatto con lui». Affascinato, il direttore fissò Frabato, attraverso cui la sorella defunta stava parlando. Lei prese una sedia e gli si sedette vicino. Parlarono brevemente di affari privati, poi lei chiese carta e matita con cui scrivere una nota a Robert, il suo fidanzato ufficiale. Diede la nota al fratello e gli chiese di mandare i suoi saluti affettuosi a tutti i parenti. Dopo aver detto arrivederci, ella gli strinse le mani e poi si sedette nuovamente nella sedia all'angolo del palco. Il corpo di Frabato divenne rigido ancora una volta, come all'inizio dell'esperimento. Dopo alcuni secondi la rigidità andò via e ricomparvero le familiari fattezze di Frabato. Frabato si alzò e si volse verso il piangente direttore di banca che stava studiando la nota che aveva in mano. «Impossibile, ed ancora impossibile», sussurrò. «È davvero la calligrafia di mia sorella. Spero che ora sia convinto che sua sorella esiste ancora, o dubita di averle appena parlato attraverso di me». «No, non ho nessun dubbio», rispose Müller, «e la ringrazio dal profondo del mio cuore per la sua mediazione». Ancora confuso dalla miracolosa esperienza, il signor Müller lasciò il palco e tornò al suo posto. Frabato dichiarò che la prima parte della sua esibizione era terminata e promise qualche scena divertente dopo l'intervallo. Accompagnato dagli applausi, Frabato riapparve sul palco dopo l'intervallo. «Signore e signori», iniziò, «durante la mia ultima esibizione vi avevo promesso di mostrarvi qualche esempio di suggestione di ipnosi. Sfortunatamente la pratica dell'ipnosi è ora proibita dalla polizia. Ciò è alquanto intempestivo, ma ho fatto qualche preparativo per intrattenervi e divertirvi con altri mezzi. Lascerò la stanza per circa mezz'ora. Se due persone del pubblico volessero cortesemente accompagnarmi nella stanza dei rinfreschi, avrò dunque dei testimoni attendibili più avanti.
Godetevi il programma fino al mio ritorno. Un poliziotto ed un signore del pubblico si offrirono di andare con Frabato. I tre andarono verso il bar. Una certa aspettativa si diffuse attraverso la sala e tutti gli occhi erano rivolti sul palco. Tutti erano convinti che Frabato doveva essersi lasciato qualcosa di interessante alle spalle, ed infatti non si sbagliavano perché d'improvviso udirono la sua voce provenire dagli altoparlanti. Signore e signori, sebbene non sia nella sala, il mio spirito è ancora con voi, perché non vogliamo interrompere lo spettacolo. Per favore seguite le mie istruzioni esattamente. Guardate al centro del palco senza interruzione, come se io fossi lì di persona. Coloro che riescono a farlo saranno in grado di immaginare la presenza del mio corpo. Ora io sto spruzzando un fluido invisibile su tutti i presenti che porterà una completa tranquillità ed armonia. Voi siete così calmi ora da sentirvi anche stanchi. La vostra fatica sta crescendo costantemente, come se aveste appena compiuto un lavoro pesante. A ogni respiro voi divenite sempre più stanchi. Il desiderio di dormire domina tutti i vostri pensieri. Le vostre palpebre si stanno chiudendo ed ora voi siete in un profondo sonno senza sogni. Nessun rumore può disturbarvi o svegliarvi, vi risveglierete solo quando io lo comanderò. Le donne e gli uomini che non si sono addormentati dovrebbero ora battere le mani con forza, fischiare o gridare cercando di svegliare i loro vicini addormentati, ma non ci riusciranno. Molte persone del pubblico si erano addormentate profondamente. La sala divenne abbastanza chiassosa perché quelli che erano ancora svegli cercavano in tutti i modi diversi di svegliare la gente addormentata. Tuttavia ciò risultò impossibile, dopo pochi minuti si udì di nuovo la voce di Frabato. Anche se sparaste con i cannoni, non sareste capaci di svegliare chi dorme, perché sono in uno stato di profonda trance e risponderanno solo ai miei ordini. Ora sto raggruppando tutti voi dormienti sotto il potere della mia volontà. Voi ascolterete solo le mie parole e farete precisamente come dirò. Dopo che avrò contato fino a 3 vi risveglierete tutti, vi sentirete ristorati e pieni d'energia e non ricorderete cosa vi è accaduto. 1. La stanchezza e la sonnolenza stanno svanendo. Contentezza e felicità riempiono il vostro intero essere. 2. La vostra salute si rafforza, vi sentite estremamente bene e tutti i dispiaceri sono spariti. 3. Svegliatevi tutti. Al risveglio tutti coloro che avevano dormito si guardarono intorno stupiti dalla generale allegria nella sala. Non potevano credere di essersi potuti addormentare così rapidamente. Ma dopo una dettagliata spiegazione la voce dell'altoparlante chiese a 10 donne e 10 uomini di accomodarsi sul palco e prendere posto sulle sedie che vi erano state preparate. Dovevano sedere a coppie, un uomo vicino ad una donna. Dopo qualche iniziale confusione i volontari riuscirono a sedersi correttamente e Frabato diede ulteriori istruzioni. Signore e signori sul palco, ora ascolterete una musica. Sarà suonato un valzer per voi. Ogni gentiluomo sul palco danzerà con la donna alla sua destra. Nessuno vi disturberà perché c'è un muro invisibile tra il pubblico ed il palco e voi non potete vedere gli spettatori. Sebbene non si sentisse alcuna musica, alcune coppie si impegnarono in un ballo formale, girando al ritmo di un valzer. Altre coppie si muovevano più comicamente ed il pubblico rise, ma ciò non sembrò in fondo disturbare i ballerini. «Fermi!» disse la voce dell'altoparlante. «Il ballo è finito. Le donne e gli uomini sul palco saranno serviti con dei rinfreschi prima di congedarsi. C'è un cesto con mele, pere e pesche sull'orlo del palco e potete servirvi da soli. Vi sveglierete immediatamente al primo morso senza ingoiare nulla e ritornerete ai vostri posti nella sala con una sensazione di felicità. Per favore, che qualcuno venga da me e dalle mie scorte nella sala rinfreschi adesso». Le persone ipnotizzate sul palco raggiunsero i frutti immaginari, ma non appena ebbero dato un morso si svegliarono e con un'espressione acida sui loro volti iniziarono a borbottare. «Dannazione, questo non è affatto una pesca, è una cipolla!» disse uno di loro con le lacrime agli occhi. Qualcun altro disse: «Che schifo, questa è una patata cruda!» Le sorprese continuarono. Quando l'ultima persona ebbe lasciato il palco, uno spettatore andò nella sala rinfreschi per riportare Frabato ai 2 suoi accompagnatori. Salutato dagli applausi, Frabato salì sul palco e disse al pubblico con un sorriso: «Posso vedere dalle vostre facce che vi siete divertiti. Sono contento che voi abbiate gradito anche questa parte dell'esibizione, sebbene io non fossi presente nella sala. Sono profondamente debitore ai miei 2 eccellenti testimoni. Questa è la fine del programma di oggi. Voi tutti siete invitati al mio prossimo spettacolo che sarà tenuto dopodomani. Buonanotte a tutti voi». Mentre il sipario calava lentamente, Frabato si diresse verso il suo camerino.
Si era appena cambiato d'abito che due gentiluomini entrarono senza farsi annunciare. «Lei è Frabato, non è vero?» chiese uno dei due. Quando Frabato annuì, l'uomo si identificò. «Polizia criminale, lei è in arresto, per favore, venga con noi». All'esterno c'era una macchina in attesa che li portò alla stazione di polizia, dove Frabato fu preso in custodia. Il giorno dopo i quotidiani riportarono un dettagliato resoconto dei sensazionali esperimenti di Frabato e del suo arresto da parte della polizia. Quella stessa mattina, sul presto, Frabato fu portato dal capo della polizia, che era chiaramente irritato e che lo attaccò verbalmente. «Lei ha violato la nuova legge e continuato a fare esperimenti di ipnosi. I testimoni riportano che più di 100 persone erano ipnotizzate. Lei la pagherà cara per questo e non sarà facile per lei in tribunale». Il capo era furioso mentre camminava su e giù nella stanza nervosamente. «È una vergogna!» esplose ancora. «Doveva farlo proprio qui, con tutti i posti che ci sono? Che tipo di immagine pubblica avrò io adesso?» Frabato sedeva senza dire una parola e permise al capo della polizia di dare sfogo alla sua frustrazione. Egli cominciò a parlare solo quando vide che la sua rabbia stava scemando. «Le sono state date sicuramente delle informazioni false, perché io non ho ipnotizzato nessuno ieri», replicò Frabato. «Uno dei suoi stessi poliziotti può testimoniare che io ero nella sala dei rinfreschi nel momento in questione. Il pubblico ha passato mezz'ora con le mie registrazioni fonografiche. È vero, ma io posso appena essere ritenuto responsabile di questo. Dopotutto, nulla poteva impedire ai vostri incaricati di spegnere i giradischi. Poiché non ero personalmente presente nella sala, non mi sento minimamente colpevole». Il capo guardò Frabato sospettosamente, poi chiamò il poliziotto che aveva accompagnato Frabato nella sala dei rinfreschi. Questi confermò il racconto di Frabato. Il capo era soddisfatto e strinse la mano a Frabato dicendo: «Avrebbe dovuto fare il diplomatico invece del mago. Lei ha certamente un'abilità particolare nel guardare i problemi da prospettive differenti. È libero di andare e mi scuso per lo zelo dei miei uomini». Frabato salutò e tornò subito al suo hotel. Aveva bisogno di riposare perché la notte in prigione non era stata particolarmente confortevole. Il giorno dopo i giornali riportavano del rilascio di Frabato insieme all'annuncio che la sua prossima esibizione si sarebbe tenuta quella sera come programmato. Si conclude così il capitolo numero 5 e proseguiamo dunque con la lettura domani, sempre alla stessa ora. Mi raccomando, se ancora non l'avete fatto, iscrivetevi al canale del Marietto Veneziano. Se ancora non l'avete fatto, iscrivetevi anche al mio canale, ve ne siamo molto grati. Noi ci ritroviamo appunto domani, sempre alle 18, per un altro capitolo di Frabato il Mago. Grazie e a presto.